Mi ha incuriosito il fatto di capire il nuovo. Ad esempio io ho sempre cercato, ho comprato il 90% della mia collezione perché ho comprato delle cose che non capivo. Cioè a me interessava imparare a capire. Mi interessava capire se quello mi stava prendendo in giro o mi diceva una cosa che io non avevo ancora afferrato. Quello che ho collezionato io non ha un filo comune, è fatto da curiosità, e però tutti i miei soldi li ho spesi comprando quadri. I primi sono stati diciamo i lombardi, e per cui non so, la generazione di Albiani, Castellani, Bonalumi, Piero Manzoni. Poi mi sono sposato e ho rallentato le spese degli acquisti un po', e poi ho ripreso ancora a comprare. Fortunatamente mia moglie non aveva nessuna esigenza e si è mai lamentata. Sì, certe volte tenevo il quadro nel baule 2 o 3 giorni prima di portarlo su. Poi una sera la portavo qui, ma no, me ne portavo preso coronato. Sì, ne ho preso coronato. Poi questi ragazzi sono cresciuti all'età di 2 anni, hanno visto tutte le biennali, per dire. Hanno visto tutti i musei, tutte le chiese d'Italia, ma gli ho chiesto cos'è il bello, come si fa a vedere il bello. Chilometri, andare a vedere, guardare. Ti rendi conto quello che è, nuovo rispetto a quello che è déjà vu. Cioè nel guardare il vecchio e capire quello che hanno fatto gli altri e cercare di proporre il nuovo. Il rapporto con gli enti pubblici, perché... Sempre pessimi. Terribile. Sempre pessimi, ma anche per il mio carattere. È onesto. Però rispetto al museo c'è da dire una cosa, noi avevamo un rapporto pessimo con l'amministrazione, però abbiamo lavorato per esempio con le istituzioni minori tipo la biblioteca o le scuole, il liceo, e facevamo tantissima didattica perché per noi era fondamentale portarci i bambini, i ragazzini, così abbiamo fatto tantissima didattica anche molto alternativa rispetto a quella che fanno nei musei, tant'è che alcuni dei progetti che noi abbiamo fatto adesso sono stati mutuati da Gamec perché li hanno copiati e noi lo facevamo da autodidatti, c'eravamo io e altre 2 ragazze che ci inventavamo tutti il percorso, il gioco dell'oca, giocavano con le opere, li facevamo spiegare a loro, però ecco, secondo noi ha funzionato, e ha funzionato anche l'idea di fare eventi all'interno del museo, perché noi in modo assolutamente inconsueto organizzavamo matrimoni, feste, compleanni, convention. Per farlo vedere alle persone che è fuori dal mondo. Che doveva ridere davanti a Paul McCartney e queste robe. E poi li portavamo in giro a vedere le opere, quindi... Però si incuriosiva. C'erano persone. Una cosa che mi ha meravigliato, ma è vera, che le persone più curiose e più attente erano quelle anziane. Anziani e bambini. Il mecenatismo e il collezionismo per me è stata l'unica cosa, perché avendo comprato sempre il nuovo, ho comprato il nuovo e la ricerca, e allora gli artisti dovevano essere sostenuti anche da qualcuno che credeva nel loro lavoro, ecco. Non l'ho mai preso per quanto vale, mai nella mia vita. Per cui, però mi viene in mente che l'ho preso in quell'occasione, perché in quel momento, e c'è una storia dietro ogni opera che io qui ho comprato. C'è una storia. Ma a me piacerebbe che rimanesse ancora tutta unita la collezione, cioè magari trovare il modo di fare in modo che si possa vedere un'altra volta, perché non nascondo nemmeno che questa è un po' una casa museo, quindi un domani possa rimanere così e magari in modo diverso, oppure perché poi tutto quello che c'è fa parte del nostro modo di vivere l'arte, anche così mischiato con tutte le cose di casa. Tant'è che la gente tante volte quando veniva in casa a trovarci non riusciva a capire qual era l'opera d'arte, qual era l'oggetto di famiglia, perché
era un po' così tutto confuso e a noi è sempre andato bene così. Gli oggetti d'arte per noi erano oggetti di casa, per esempio il calorifero di Stingel è stato il mio comodino di camera per tanti anni, e quando me l'hanno portato al museo io mi ero arrabbiata perché ho detto: ma come mi porti via il comodino? Questa cosa non può esistere, perché eravamo abituati così, siamo abituati così. Per noi collezionare è mecenatismo, perché è quello che diceva, è quello legato al mondo del collezionare soprattutto il giovane, quindi vuol dire aiutare il giovane, aiutare le giovani gallerie e via dicendo. Il collezionista di adesso invece è un collezionista legato all'asta, a quanto vale, quanto costa, e molto spesso compra solo perché qualcosa vale, quindi non sa nemmeno cosa ha in casa, solo che ha un nome, quindi la cosa importante. Ed è la differenza rispetto alla nostra collezione. Aggiungo una frase che dico sempre: perché i collezionisti hanno dei grossi problemi sessuali. Può essere.